Cosa fai? È il mio bidone. Tuo. Stiamo insieme. Arrivo da lontano, lasciami riposare un po'. Va bene, ma poi te ne devi andare. Dove siamo? A Bidonville. Lasciami rimanere, ti do la mia maglietta. Chi ti ha detto che accettiamo estranei? Avete bisogno di manodopera, i tuoi figli hanno fame. I figli sono corvi. Col tempo ti tirano via gli occhi. Posso? È pieno di cibo qua dentro. Ti ho detto di andartene. Torna a casa tua. Mi sono persa, non ho più casa. Soldatesse! Soldatesse! Ma so lavorare sodo. Allora paga l'ingresso, lavora e noi ti diamo vitto e alloggio. Quell'uccello cos'è? Un gabbiano. Gli uccelli mi fanno paura. Ma cosa dici? Uccidere una formica è piuttosto impossibile. Ho fame. Meglio. È facile riempire un vuoto. Allora mi accetti a Bidonville? Faremo una prova. So fare i lavori sporchi. Pulire. Mike Tyson. Mike Tyson. Pugilato. Ma sei una femmina. Un po' maschietto. Allora porta da mangiare. Subito. Poi vieni da me. Sono Lot. Puoi chiamarmi Lot. Non. Io sono Non. Gua! Gua! Qui! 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 Gua! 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 Qui! Gua! Qui! Qui! Gua! Ho sonno. Si fa tardi. Mamma, perché urlate? Il sole è uscito e siamo in calore. Cosa vuol dire in calore? Che brucia qualcosa dentro e abbiamo bisogno di qualcuno accanto a noi. Ma tu sei piccola. Anche a me prude qualcosa dentro e sono già stata con le mie amiche. E cosa fate? Ci tocchiamo, ci lecchiamo, quelle cose. Vedi quel gatto rosso? Guarda e impara. Sei in calore con lui? Ma è un gatto! È qua per rubarci il cibo. I gatti sono invasivi e sporchi. Mamma, un giorno io sarò bianca come te. Forse. Voglio volare. Perché ho paura di volare? Ti manca di crescere ancora. Cosa c'è da mangiare? Cerca. Ho paura dei gatti. Difenditi. E se gli faccio male? E se li ammazzi? Come? Come si ammazza? Senza guardare negli occhi. Mai guardare negli occhi. Piuttosto guarda la testa, il becco, quel che ti pare. Se per caso ti ammiccano, sei finita. Beccalo tu che sei più grande. Vuoi far fuori la mamma? Quello lì è pericoloso. Abita qui vicino, in una delle case del comune. Tu sei più grande di lui. E allora? Sei gelosa dei pescatori. Ma cosa dici? Insegnami a volare. E se poi non torni? Ho fame. Impara a fare da sola. Va bene, vado. Sto andando. Meglio dopo. E allora tieniti la fame. Andiamo. Dove? Al mare. Quelli? Chi sono? Corvi di mare. Qui non li vedi mai, oppure te li trovi nudi al bagno. Come fanno a andare giù al nuoto? Negli abissi bisogna imparare a tenere il fiato. Provaci. Ho paura. Perché mi fai così? Ma come? Così? Non vedi? So volare.
Su, sveglia, piove. Ma come mai i gabbiani cantano? Urlano, mica cantano. Digli di starsene zitti. I re non ascoltano. È venuta Manuela, la gattara. Sono giorni che manca. E il cibo del sindaco? È finito. Allora vuoi andartene? Ne abbiamo già parlato. Io rimango con i bimbi. Sai che sono morti, angelo mio. Da allora non li hai mai amati così tanto. Morti? Allora bisogna seppellirli prima che arrivino i gabbiani. Sai come è? La bellezza inganna. Li abbiamo già seppelliti. Comunque, ho bisogno di riposarmi. Dammi un bacio. Ci guardano. Sai che è scomparso il gatto di Cavana? Se ne sarà andato a morire lontano. Avrebbero dovuto sopprimerlo, ma nessuno si sacrifica più. Vabbè. Cosa mangiamo? Andiamo a cercare. Hai visto sulla vetrina quelli identici a noi? Li vedi? Siamo noi. Dentro c'è un uomo armato. Andiamo, prima che ci prendano da testimoni. Ma cosa dici? Hanno ammazzato il commesso. È per terra. Guarda. Vai avanti e fai finta di niente. È morto. Lasciami. Va bene. Ho capito. Che ore sono? È tornato il sole. Quando la faranno finita con questo chiasso? Chi? Le rondine. Mangiano i figli e urlano come pipistrelli. Ma sono pipistrelli. Possono farti un nido sulla testa. E poi nessuno fa l'eutanasia ai vampiri. Smettila di dire cavolate e sbrigati. Ti stanno così bene i baffi? Sto camminando, adesso no. Guarda, guarda quei gabbiani là. Mancavano solo loro. Stanno sgozzando un bambino. Arriva Pelle di Carota, è la sua zona. Da quando in qua ci sono zone? Non lo so, dal tempo di Maria Teresa, penso.